Musica Eccoci qui, eccoci qui, il sabato notte, il sabato notte, il carnevale, il carnevale del convento. Siamo qua in compagnia del trio Medusa, loro sono i tre tenori del convento, loro sono le tre voci ufficiali che quasi tutti i sabato notte vengono a cantare qui nell'area Youtube. I vostri nomi partendo da questa bella ragazza alta che si chiama? Antonia Antonia Poi abbiamo? Francesca E Francesca Allora ragazzi, da dove venite ragazze? Montambano Mo Zambano Siete pronti a cantare allora? Sì Vai con la vostra canzone la Pausini, carnevale convento. Seduti qui, per terra così, in questa camera da imbiancare, felici di non chiedere di più. Dimmi di sì, anche se qui c'è solo un tavolo come altare, è un pane da dividere. Avvicinati a cantare che tu, e permettimi di più, la tua bocca sulla mia per non andare via. E balliamo? E balliamo piedi nudi con la musica, la radio, più forte mentre gli anni passano. In questa casa che profuma in ogni andalo. Faremo il nostro simbolo. Faremo il nostro simbolo. Semplicemente dicendo, l'incuria del tempo, danzando in due a passo lento, il sentimento come adesso qua. E balliamo piedi nudi con la musica, la radio, più forte mentre gli anni passano. In questa casa che io amo e non ti do. Angolo, più dove mi medesimo. Tu fallo con me! Tu fallo con me! E non lasciarmi mai da sola neanche un attimo! Non farlo, noi morirò! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Grazie a tutti.